il volo sul verbano nasce da un'idea di voler omaggiare un mio concittadino fedele azzari che è stato uno dei pionieri dell'aerofuturismo negli anni venti la polibività nasce anche per omaggiare tutte le eccellenze piemontesi come il vermut il vino rosso la grappa con un tocco di esotico dato dal peperoncino grazie